Questi sono cinque euro, devi darti il resto. Il resto sono quattro euro. Devo darti il resto. Devo, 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 darti, darti, dati è natica, è natica, il resto, il resto vuol baci. Devo darti il resto, chassni, natica, al baci. Allora, questi sono cinque euro, devi darti il resto. Il resto sono quattro euro.